Il Signore che ti ascolta La tua prima parola, il tuo primo respiro Ogni tua parola giunge a me Io ascolto tutte le tue preghiere Io sono il Signore che ti sostiene Ogni giorno, ogni ora, ogni momento Io sono con te, io cammino con te Io ti do la forza per fare l'impossibile Per smuovere le montagne E camminare con fiducia attraverso le tue giornate Io sono il Signore che ti accompagna Non pensare mai di essere solo Abbandonato o orfano Io sono colui che è E io sono con te Io ci sono per te Alza la testa Fissa il tuo sguardo su di me e cammina Vai avanti Corri Balla Canta Io sono con te Qui ci sono diversi riferimenti biblici Nel caso in cui tu sia interessato A saperne di più sul testo di oggi Che il Signore ti benedica abbondantemente Genesi 16-13 Esodo 3-14 Salmo 121-5 Matteo 1-23 Grazie di esistere Eric Sellerie Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti